Per il salutatore volevo chiedere un saluto a tutti i tuoi fans, a tutti però uno, a tutti però uno, ciao Vi faccio i complimenti e salutiamo anche il web a tutti quelli che sono su internet, a tutti quelli che ci siete ragazzi Saluto così papà e figlia, due grazie, salutiamo tutto il web, ciao